Dammi i 30 Guarda là Tu dammi i 15 Guarda il 10 Viene fuori il 5 Ale 5, 4, 3, 2, 1, GO! E ritarda a destra 4, chiude 3, vai al basso 20 Destra, subito a sinistra 4, doppio, chiude, vai 30 E alla Betulla anticipa a destra 4, tieni cortissima In sinistra 5, 40, molla a sinistra, in destra 3, corta No, 20, attenzione a destra 5, corta, subito ritarda a sinistra 5, lunga, tieni, scivola Per tormente destro 2, sale Bravo Ale Destra 6, lunga, lunga Ruccello Sinistra 4, meno meno, cortissima 15 Sinistra 4, corta, 20 Destra, sinistra 5, 70 a vista Destra 6, 60 Sinistra 6, 35 Settima E al girato, attenzione, ritarda a destra 6, chiude 4 In ritardo a sinistra 5, chiude 4, dopo Bacheca 30 Destra 4, tieni, subito sacrifica a sinistra 5 per destra 4, tieni molto In sinistra 6, vai 80 Bravo Ale Destra 3, gira, tieni In ritardo a poco, sinistra 3, apri 20 Tornante a sinistra 2 Sale Per ritardo Poco, destra 4, meno lunga, gira, tieni Per sinistra 4, lunga corda 40 Tornante a destra 2 50 Anticipa Tornante a sinistra Vai 60 Non entra troppo forte nei tornanti Anticipa Tornante a destra Vai 40 Clap Anticipa Tieni molto Destra 4, 55 E a fine Ryle Ritardo a poco Sinistra 6, lunga, tieni Per attenzione Destra 3 Subito Anticipa Sinistra 3, tieni molto In destra 5, sudosso Subito Anticipa Tieni Sinistra 4 E destra 3, vai Per anticipa Sinistra 6, corta 70 Ritardo a poco Destra 5 Per sinistra 3, tieni Per anticipa Tieni Destra 4 In sinistra 6 Per corta Destra 6 Attenzione Ritardo a poco Sinistra 4 Più Vai 250 Bravo Ale Mi piace Cambio asfalto Destra 4 Più 20 E B Rianticipa Sinistra 2 Più Gira Apre 25 Ricorda Sinistra 5 Apre Chiude Per tornante Restro 2 15 15 Destra 3 No Entri troppo forte Subito Tornante Sinistro Non entrare Forte Eh lo so Se è andato lungo 30 Sinistra 3 Corda 30 Vista Fine Muro Sinistra 4 Meno Tieni Per destra 3 Corta Tieni Gira Poto Cociochi Per sinistra 3 In destra 5 15 Molla Sinistra Tornante Destro 2 20 Destra 4 Meno Corda Subito Ritarda Poco Tornante Sinistro 2 Per anticipa Tieni No Destra 3 15 Sinistra 4 Meno Vai 40 Clap E al cartello Corda Sinistra 5 Corta Per ritarda Molto Destra 5 Chiude 2 Ibiri Gira 20 Sinistra 3 Corta Subito Destra 6 80 E al cartello Corda Attenzione Sinistra 5 Meno Tieni Corta Subito Destra 4 Tieni In sinistra 6 20 E video di tab Sinistra 2 Gira 30 Destra 5 Tieni Subito Sinistra 4 Più Per ritarda Destra 5 Chiude Meno Inizierà Il 20 Sinistra 5 Tieni Subito Ibiri Ritarda Poco Tornante Destro 2 Apre 80 Bravo Ale Sinistra 5 Chiude 4 Meno Smusa Ho visto Tornante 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 Tornante